Al Giro di Boa siamo lì, la vediamo, la sentiamo e soprattutto chi l'avrebbe mai detto 2 mesi fa. Benvenuti a Rugby House, finito il giro d'andata, Rovigo è secondo a un punto dalla prima in classifica i nostri amici, quelli insomma Petrarca Padova, che affronteremo sabato nel Continental Shield, ma che affronteremo anche il 3 febbraio qui in casa in un derby d'Italia di ricchissimi e molti insomma contenuti che andremo poi a svelare nel corso delle prossime settimane. Parliamo però della vittoria a San Donà, una vittoria forse storica, mai in questi termini, e parliamo anche di quello che succederà nei prossimi giorni con uno dei protagonisti, se non il protagonista della vittoria al Pacifici, Diego Anto. Ciao Diego, benvenuto. Buonasera a tutti. Avevamo bisogno di una persona, di quelle che non vedi molto, quelle persone così chiare, fondamentali, basilari per molti giocatori qui a Rovigo, che nell'ultimo periodo ha anche fondato un club nella sua borsea e che ha tanti segreti, magari alcuni ce li sveglierà anche oggi. Marco Verza. Ciao Marco, benvenuto. Grazie, buonasera a voi. Allora Diego, passo indietro. San Donà, Pacifici, avevi voglia di correre e di segnare, hai corso e segnato. Sì, di segnare c'è sempre la voglia in ogni partita. Come contro Verona, ero in sostegno a ogni meta che abbiamo fatto, ero lì chiedendo la palla, e poi questa partita c'era un'istoria dietro, mi ha toccato usare la 13 come maglietta, che so che c'è ancora un'altra storia dietro, quindi era un misto di sensazioni molto belle. E... Possiamo sapere queste storie, Diego, o sono cose private? No, sapevamo che da tanti anni che non si vince a San Donà. San Donà l'anno scorso ha vinto la Coppa Italia, quindi è una squadra che non è facile, in più nel suo campo. Poi la maglia 13 di Denis ha vinto anche un campionato, i tifosi parlano sempre di lui, è l'idolo dei tifosi, quindi usare la sua maglia per me è stato un plus e volevo solo dimostrare che ci sono. Marco, ti guardavo, ascoltavo e insomma va bene, sono belle queste parole, partiamo così. Ma sono bellissime perché c'è del cuore, quindi va bene così. Ecco, Diego, man of the match, coronamento di una partita molto bella ma soprattutto una grande prestazione della nostra squadra. Sì, abbiamo lavorato benissimo in settimana, io personalmente ci sto lavorando con un gruppo di professionisti dietro di me che non mi mollano mai, psicologi, fisio, qua al campo tutto lo staff, quindi oltre a prepararla con la squadra l'ho preparata personalmente come ogni partita che sempre faccio. Ci ho lavorato per vincere, personalmente vincere il Man of the Match è stata un premio al lavoro che sto facendo da 6-7 mesi, da quando mi sono rotto la spalla, e quindi sono molto contento di questo. Insomma, tu per 6-7 mesi hai visto gli altri giocare, adesso insomma tocca a te e avevi una gran voglia di dimostrare il tuo valore, insomma ti abbiamo aspettato un bel po', adesso stai dando i tuoi colpi, ecco, stai facendo vedere le tue qualità. Marco, è vero questa cosa, insomma Diego era un nome che girava da un po' di settimane, la curiosità nel vedere un giocatore che comunque già nella Lazio si era messo in mostra, nel senso, per gli addetti ai lavori non era un nome così, magari non molti l'avevano seguito al tempo di Brescia, però insomma era un nome importante e l'abbiamo scoperto. Io devo dire che guardo molto quello che succede a Rovigo e devo riconoscere che Diego non lo conoscevo come giocatore, se non per sentito dire. Però lo stavano aspettando, chi me ne parlava con grande entusiasmo e adesso ho capito perché, quindi c'è della verità sotto, insomma, quindi avevano ragione. Ecco, Diego, dicevamo nella fase di introduzione del programma, Rovigo ha un punto dalla capolista, cose strane, insomma, che forse capitano solo a Rovigo, può essere? Sì. Analizzando 2 mesi fa, adesso, questo voglio dire. Sì, comunque noi lavoriamo sempre per essere al massimo e tra i migliori. Abbiamo cominciato un po' così, ma perché abbiamo tanti cambiamenti, una squadra nuova, giovani, insomma metà della squadra era nuova, quindi riprendere dalla semifinale dell'anno scorso con una squadra nuova, tanti giovani, non era facile, però col lavoro si vede che i risultati arrivano. Siamo a un punto, ok, potevamo essere a 2, 3 o essere primi, ma comunque noi lavoriamo per essere i migliori e penso che lo stiamo dimostrando, speriamo continuare così sicuramente. Ecco Marco, da tifoso, da rappresentante comunque dei club
chiamiamoli organizzati, come strutturati della tifoseria rossoblu, quanto importante è, a prescindere dall'affetto, il fatto che arrivino i risultati e le vittorie? I risultati sono fondamentali perché danno traino, danno entusiasmo e portano anche gente allo stadio, e questo sarebbe scontato comunque a prescindere dal risultato, ma evidentemente è un aspetto fondamentale e in questo momento loro lo stanno facendo. Probabilmente nessuno si aspettava che ci fosse una posizione in classifica così importante, proprio perché ci sono molti giovani, molti ragazzi nuovi, quindi c'era anche la possibilità di pagare un po' di inesperienza, ma evidentemente il lavoro che fanno è fondamentale, è importante, quindi è duro perché mi dicono che lavorano sodo, cioè io li vedo, i ragazzi insomma sono quasi sfiniti a volte, ma sempre con il sorriso, quindi questo vuol dire che hanno entusiasmo anche loro. Ecco, giustamente hai toccato la parola sorriso, l'aspetto felicità, l'aspetto serenità. Vincono, però comunque alla fine Rovigo ha fatto 180 punti in 3 partite, quindi anche un po' convincono e si autoconvincono delle loro qualità. A livello di tifoseria, di feedback sull'opinione rossoblu, il fatto di sorridere, questo sì ha un peso fondamentale, quasi più delle vittorie probabilmente. Sei d'accordo, Marco? Aiuta molto il sorriso, vedere i ragazzi soddisfatti, sorridenti, è chiaro che trasmette anche questo entusiasmo, quindi è importante lavorare con gioia, quindi loro lo fanno in questo momento. Fortunatamente arrivano anche risultati che aiutano anche questi, però credo che è un gruppo forte che ci fosse delle difficoltà e loro sarebbero in grado di sopperirle perché hanno questa unione, questa gioia di fare, di lavorare, che è importante. Ecco, Diego, per chiudere questa prima parte di Rugby House, la vittoria di San Donà cosa lascia, cosa ci restituisce? Se mi metto a pensare, mi viene una frase che dice: il lavoro paga, quindi ci lascia serenità, ci lascia sicurezza che siamo sulla strada giusta, perché come ti ho detto prima, non vincere in questo campo da tanti anni, andare là a fare 60 punti, come squadra penso che ci deve lasciare solo sicurezza e consapevolezza che il lavoro paga, quindi dobbiamo continuare così. Bene, andiamo a vedere i 60 punti, 59 se non ricordo male, della vittoria al Pacifici della FMC Z Rugby Rovigo Delta contro San Donà, poi rientriamo perché sabato alla Guizza c'è la sfida col Petarca Padova per la Continental Shield. Benvenuti in riva al Piave per Rugby San Donà FMC Z Rugby Rovigo Delta, 11ª giornata del massimo campionato domestico di rugby. Ciao Antonio, benvenuto. Ciao Andrea, buon pomeriggio, buon rugby a tutti. Crollano le prime linee, pallone però ai tempi di Derbyshire 8-9. con Crosato, attenzione, prova lui, Edo Lubian lo mette giù, pericoloso San Donà al limite della linea di meta, Rodigina. Adesso ci saranno delle palle lente, bravissimi, lo spostano proprio per eliminare e entrano. Potrebbe esserci la meta. Meta. Al quinto minuto meta del San Donà con Tuala Biasuzzi, non riesce a centrare i pali, 5-0. Loro, Antol, Mantelli, Cioffi, prova a attaccare Cioffi. Odiete, il metaman del campionato, prova a convergere, forse placcaggio alto su di lui, no, tutto buono, mette la palla a disposizione, la corsa di David Odiete oggi 15, Antol taglia fuori la salita di Sutto, è da solo, prova o dovrebbe dare la continuità per Abrugnara, non è semplice, ma qui il placcaggio alto c'è e come break di Diego Antel, il cross kick di Mantelli, da solo, Barion, il pallone che rimbalza, resta lì vicino, ci prova Edo Lubian ed è la meta di Edo Lubian per la FMC Z Rugby Rovigo Delta. In mezzo ai pali, non in mezzo ai pali, proprio la linea di meta abbastanza vicino ai pali. Leo Mantelli, la trasformazione, bandierine su, affrontato a David Odiete, parte Biasuzzi. Tutto regolare sulle bandierine, eccolo il calcio di Bacchina non perfetto, la palla che arriva a Guido Bariona, Loro innesca Odiete, palla per Cioffi, prova ad attaccare Massimo Cioffi, ottimo buco di Massimo Cioffi, potrebbe andare da solo così ci riesce, va a sedere il Crosato, il proprio dirimpettaio, seconda meta della FMC Z Rugby Rovigo Delta e quando vede il buco Massimo Cioffi s'accende. E sul ritorno di Barion, quindi Barion riceve il pallone. Sarà un box per lui. Vian pronto alla corsa e anche Guido Barion, tutto regolare, Reeves alla presa, Barion l'aspetta, palla che vaga, attenzione, palla che può arrivare a Gianmarco Viana. Mamma mia, la meta dell'ex. Una segnatura incredibile e arriva la segnatura. Decisamente, questo potrebbe essere un momento topico della partita. E Mantelli non infila l'H. Ancora tentando il drive, tranquilli al centro.
drive costruito. Stavolta non saltano i giocatori del Rovigo. Matteo Ferro deve ritornare indietro, rischio fuori gioco per Rovigo. Eccolo il vantaggio per la squadra sandonatese. Sì, però cioè, Matteo Ferro è attaccato, cioè è sulla spinta che di fatto la sua rincorsa, non difficile l'esecuzione. Bandierine su, si tratta di falsa perla, palla persa, turnover. Questo gioco rotto. è una di quelle situazioni dove Rovigo è abbastanza pericoloso. Palla per David Odiete, un 2 contro 1 largo a Odiete, questo non lo prendi nemmeno con la carabina. Meta numero 12 di David Odiete, timing, corsa. Può farlo con diciamo una tensione diversa. Palla fuori per Owen, il piede di Owen per Biasuzzi. Stavolta è Mantelli ad usare il piede, può correre solo lui, o meglio può correre Odiete. Rimbalzo, vediamo se agevola il numero 15 del Rovigo. Ci pensa stavolta il sinistro di Lubian che non è proprio Roberto Carlos come sensibilità, l'abbiamo visto anche nel corso del primo tempo, ma stavolta la prende e c'è un vantaggio per Rovigo, meglio c'è un tenuto per Sandonà. Gioca subito Alberto Chillona, la muove al largo per Massimo Cioffi, potrebbe andare in meta per la meta numero 5, la FMCZ Rugby Rovigo Delta. Rovigo, meta numero 5, la seconda di Massimo Cioffi. Campo diverso, uso di un modulo offensivo da parte dei due giocatori, dei due allenatori. Ma centrale, quindi non una grande esecuzione. Odiete ringrazia, vediamo la scelta del numero 15, va a seminare un paio di avversari, muove le gambe David Odiete, è sempre lui che, placato da Dalsie, poi mette giù l'ovale. Rovigo che può giocare e far male sull'out di sinistra. Vediamo la scelta di Diego Antel qual è. Angelini, mamma mia, con che una mano palla, che offload, gliel'ha messa nella pancia e Angelini ha trovato veramente una discesa davanti a sé. Ma è anche uno studioso di questo sport, è un appassionato, sa anche come si gioca proprio a rugby. Derbyshire finta di aprire, poi va Becchini, però non ci cade. Turnover. Vediamo Rovigo cosa decide di fare con Dominguez, prova a attaccare Dominguez, cerca un sostegno, non c'è, però pesta sui piedi e fa strada, per cui tutto bene per Rovigo. Deve uscire velocemente questa palla, lo fa con Viani, il sinistro di Antel, la corsa di Cioffi. Vediamo Cioffi se arriva prima rispetto al suo contendente, non ci arriva prima, però la palla è Diego Antel che la alza una mano, prova la corsa Diego Antel, non vorrebbe mai fermarsi, trova all'interno e ancora va a sbattere dentro i 22. C'è un placaggio alto e un vantaggio per Rovigo. Rovigo che se muove fa male, vediamo, perdiamo un passaggio. Angelini, la corsa, la velocità di Marcello Angelini. Iovu prova a chiudere, ma arriva Marcello Angelini per la meta, seconda personale della FMCZ Rugby Rovigo Delta. In corsa di Alberto Chillona, tutto bene direi per Rovigo sulle bandierine. È in seconda linea con Cicchinelli. Bravo. Lì in avanti del Sandonà, Cadorini la prende, Vian taglia fuori Petrozzi, ancora lo step, taglia fuori anche falsa perla, il pallone dell'ex Gianmarco Vian, giocatore cresciuto qui a Sandonà. Finta il loop Cadorini, va lui, va oltre il placaggio sandonatese, stoppa il calcio di Chillone, ma poi ancora Antel, stavolta va in mezzo ai pali Diego Antel. La doveva fare, la doveva fare. Se l'è cercato. Vedi che è un 7, è andato a segnarla in fondo alla linea, perché il 7 al 7 si fa così. 52 punti a Sandonà per Rovigo quando mancano 13 minuti. Palla fuori stavolta per Gentili, Jack Riedo, ex capitano nazionale under 20. Angelini prova a strappargli l'ovale, non può più farlo, per cui Petrozzi va a innescare Bacchina e stavolta è il momento della meta del Sandonà. Bravissimi, di multifase, riuscendo a portare il pallone oltre la linea di meta. Sulle bandierine di questo top 12 così altalenante di turnover, di diciamo capo classifica, e così divertente per quanto riguarda la battaglia per arrivare tra le prime 4. Tentativi contro Rugby del Sandonà, ma tutto tranquillo nelle mani di Chillon. La palla è per Odiete, scontro durissimo sul numero 15 che andava a prendere poi eccola là. E Odiete è ricorso alle cure mediche, ma anche Piasuzzi l'ha sentita. E sul
È costretto a usare Petrozzi, reverse pass per Roberto Bertetti. Bravo! La meta di Bertetti ed è la meta del bonus. È entrato, l'avevamo tra l'altro anche sottolineato prima, quindi in tempi non sospetti. Finisce il match qui a San Donato, Rovigo vince 59-27. 5 punti Rovigo, 1 San Donato, Rovigo 1 punto al Petrarca Padova, capolista e campione d'inverno. Non è di certo una partita qualsiasi, magari non è il top 12, ma è sempre, comunque, un derby. Diego, col Petrarca ci giochiamo le possibilità di continuare questo cammino europeo che, a differenza di altri anni, potrebbe dare l'opportunità alla Femici Z Rugby Rovigo Delta di accedere alla seconda coppa per meritocrazia e per livello, ovvero la Challenge Cup, cosa che manca un po' da anni. Vincere sabato a Padova vorrebbe dire ipotecare questo passaggio del turno, che vorrebbe dire finale con la capolista, la vincente dell'altro girone, e poi insomma uno se la gioca anche. Come stiamo preparando questa partita? No, noi pensiamo che è la partita della Coppa e dobbiamo passare, perché il nostro obiettivo è anche arrivare in finale e anche vincerla. Poi che sia a Padova è un plus assolutamente per noi e più che altro per voi. Però è una partita in più. Io personalmente la penso così perché noi siamo qua per giocare a rugby, alla fine è un gioco. Poi tutto quello che viene dopo sarà una conseguenza del nostro lavoro. Vincerla sarà molto importante per capire che siamo sulla strada giusta, come ho detto prima, e vincerla a Padova è sempre un plus. Ecco Marco, tu sei uno di quegli esercenti che durante il derby è capitato più volte nella tua storia, ha tirato giù la saracinesca e ha scritto chiuso per derby. L'ho fatto e lo rifarei, fiero di questo. Sì, non voglio tornare indietro con la memoria perché anche alcuni episodi negativi, ma non importa, l'ho fatto volentieri, ripeto, lo rifarei. E la posta in palio questa volta è importante, non è una finale, ma sicuramente la partita con il Petrarca è sempre una finale, quindi il fatto che lui abbia detto giocare con il Petrarca è un plus, quindi è chiaro che gli stimoli aiutano molto. È un derby e si sa, ha una storia a sé il derby, però loro sono carichi, quindi secondo me hanno voglia di vincerlo, anche se è a Padova, non importa, anzi forse meglio. Forse quel plus, visto che gira sta parola in trasmissione stasera, che non farebbe male. Da un punto di vista tecnico, so che in questi giorni avete fatto ovviamente video, insomma cosa avete notato? Se ci puoi svelare qualcosa, non tantissimo, perché No. sappiamo, immaginiamo che qualcuno del Petrarca, anzi sono sicuro di questo, stia seguendo, perché è capitato di avere feedback anche da parte loro. Noi proviamo sempre a migliorare, quindi anche se puoi fare 60-70 punti c'è sempre cose da migliorare, quindi andiamo sullo specifico, sui dettagli che per noi fanno la differenza. Dobbiamo lavorare tanto sulla touch, sulla conquista, sulla drive, che già da oggi stiamo lavorando, già da ieri, anzi in video già stavamo lavorando, quindi i dettagli, noi stiamo curando tanto i dettagli che quello farà una differenza secondo me. Ecco Marco, a livello di amici e comunque entourage di Borsea che fanno parte del club e tutto il resto, io mi ricordo la serata che abbiamo fatto inizio stagione, no? Che comunque è sempre stato un grande entusiasmo e ricordo il bar in cui siamo stati, anche le stesse bariste avevano lo smalto rosso e blu, per cui c'è proprio un senso di appartenenza e di profondità molto forte. Questo andamento della squadra come lo si sta vivendo? Cioè, se ne parla un po' di più, voglio dire, a bere il caffè o diciamo ha un andamento stabile come in altri periodi? No, ti dirò che effettivamente se ne parla un po' di più perché anche la nascita del club, poi quest'anno abbiamo un ragazzo di Borsea che gioca certo. con voi, che è Elia Venco, che non a caso è il figlio di una delle bariste, ma al di là di questo comunque dentro quel bar lì si respira rosso-blu per una storia proprio radicata. Borsea ha dato diversi Natali a giocatori che hanno vissuto la Rugby Rovigo, quindi si respira veramente un'aria importante. Quest'anno ti dirò che si sentiva all'inizio un po' di titubanza, ma si sente l'entusiasmo che cresce man mano che si va avanti, quindi le vittorie aiutano anche a Borsea sicuramente. Ecco, adesso voglio riproporre una cosa che mi ha detto il direttore Favaretto, no? Giuseppe, e mi ha detto, sai perché le vittorie a Rovigo sono importanti se non fondamentali? E mi ha ricordato un episodio di Tito Lupini
che diceva praticamente quando perdiamo, quelle poche volte si perdeva insomma in quel periodo, io non vado in centro perché non mi offrono il cappuccino, mentre quando vinciamo me lo offrono sempre, ma non è il fattore tanto cappuccino, è che ti vogliono un po' far pagare, no? Quello che è successo e spronarti a fare meglio. Tu sei qui, Diego, da luglio praticamente, no? Sì. Percepisci questo cambiamento magari nei tuoi confronti, a prescindere da queste due partite che sono state abbastanza anche emblematiche, ecco, per te? Percepisci un senso diverso, un entusiasmo diverso, i cori di domenica, che comunque insomma c'è stato anche un bel sostegno a questo punto di vista? Sì, per ora non siamo ancora usciti con i ragazzi perché non abbiamo tanto tempo con gli allenamenti, però sempre quando arriva l'area del derby sempre c'è qualcosa di speciale sulla strada, quelli che ti salutano, sei pronto, o stesso a Sandonà, dai che oggi dimostriamo che la prossima settimana ci siamo, quindi già da una partita prima la gente sta pensando all'altra, vuol dire tanto, poi i cori, i tifosi sono stati veramente incredibili. Per un momento sentivo il mio nome degli spalti, è stata una roba, non mi è mai successo nella mia vita, quindi sembrava di essere, non lo so, nei Napoli di Maradona. Benvenuto a Rovigo. Quindi mi facevano mettere la pelle d'oca, veramente mi hanno fatto fare una giornata speciale. Ecco, a noi questo fa molto piacere. Tra l'altro abbiamo i tifosi che, sapendo che tu eri ospite oggi, hanno fatto delle domande, come sempre accade qui a Rugby House. Jimmy chiede: complimenti in 2 incontri con prove maiuscole, hai guadagnato un coro personalizzato dei tifosi rossoblù. Succede a pochi. A tuo parere, che percentuale di miglioramento possiamo ancora aspettarci da voi tre quarti da qui a fine stagione? Beh, come ho detto prima, si può sempre migliorare. Quelli 3 quarti pian piano che passano le partite stanno migliorando, ci stiamo conoscendo. La mediana a volte non è sempre la stessa, io a volte gioco un ruolo, poi gioco un altro, quindi dobbiamo prendere il timing tra di noi, però sempre dico che si può migliorare. Marina scrive: hai avuto in passato esperienza con il football? Ci sono dei tuoi atteggiamenti in gioco che mi hanno fatto pensare. Probabilmente si riferisce alla palla che dai a Marcello quando va in meta, che gliela... Però intendiamo calcio? No, secondo me intende football americano. Beh, football americano mai. E calcio? Su calcio sì, ho fatto 6 mesi a giocare calcio perché nella mia città a 14 anni i miei amici di rugby hanno smesso di giocare, io ho detto vabbè smetto anche io, sono andato a provare a calcio per 6 mesi, mi hanno messo numero 2, però grande stima, numero 2. Venivo da una scuola dai 4 anni che io gioco a rugby, quindi 10 anni di giocare a rugby, puoi immaginare cosa facevo a calcio, o passi te o passa la palla. E poi ho detto non è uno sport per me, sono tornato a giocare a rugby, però football americano ho visto a Piacenza che c'è una squadra là, però no, ho giocato mai. Ok, Marco, ciao Diego, sappiamo che sei molto versatile e puoi giocare in tutti i ruoli, dal 10 al 15, puoi dirci in quale ruolo ti senti di essere più forte? Non vale la risposta dove serve alla squadra o dove vuole l'allenatore, giustamente Marco qui è stato chiaro. Giusto. Direi terza linea, mi sono sentito molto al mio agio. No, sinceramente sono venuto qua come estremo, quello è il mio ruolo naturale. Poi quando mi spostano centro ho tanto contatto con la palla che a me piace attaccare e stare sulla continuità del gioco, quindi direi tra estremo e centro. Anche se tu a Brescia giocavi 10. Sì, quello è stato un bello esperimento. Cioè, da piccolino a 10 anni ho provato a giocare 10, però non passavo mai la palla. No, Mai. Se tu vai a parlare con i miei amici dell'infanzia si lamentano che non passavo mai la palla. E per quello magari mi hanno messo centro e poi un po' estremo. Ecco Marco, parlavamo prima della trasmissione, perché tu sei qua? Sei qua perché sicuramente rappresenti Borsea, quindi un club di tifosi, una realtà importante per tutta Rugby Rovigo, ma perché tu intimamente custodisci dei piccoli grandi segreti, come alcune, non tantissime persone a Roviguano, nel senso che ci sono delle zone, delle aree, delle famiglie, delle persone in cui i giocatori, specialmente quelli da fuori, poi si appoggiano per sentire il calore umano. E il tuo legame con gli argentini è uno, insomma, dei connubi più forti che si ricordano della storia del Rugby Rovigo recente. Insomma, è inutile ricordare le tue grandi amicizie con
Pablo, con Guanci, con Carlin, insomma, con Cabeza, Pizarro, insomma, tutto il mondo argentino è sempre stato legato a te. Quelle sono amicizie storiche che rimangono nel cuore veramente, perché insomma è stato un passaggio della mia vita molto importante, e anche i 10 kg di peso mi sono serviti, perché dopo sono partiti e ho perso 10 kg, quindi il motivo c'era. E non ho sofferto, i 10 kg non li ho persi per sofferenza morale, ma proprio perché loro erano dei grandi personaggi che da amicizia voleva dire stare assieme, ma tanto, e di conseguenza è inevitabile che il percorso portava al cibo poi. E posso dire che quella è stata forse la partenza importante del mio avvicinamento alla Rugby Rovigo, e di conseguenza che dei ragazzi verso di me. E da quel momento in poi molti ragazzi frequentano la mia macelleria, e un po' così perché c'è un rapporto professionale, nel senso che consigli o quant'altro, però c'è anche un rapporto umano, e io li vedo come dei figli, li vedo come dei fratelli che hanno bisogno anche di una pacca sulla spalla, e quindi loro vengono volentieri da me perché io li tratto bene, anche proprio così, ma non che gli altri li trattino male, attenzione, è che l'ambiente magari crea quella situazione che a loro piace, e quindi va bene così. Noto con molto interesse che anche molti giovani, proprio ragazzi di 20 anni, 21, vengono e si fanno da mangiare da soli, e questo non succedeva una volta, e quindi insomma è anche questo un segno dei tempi. Allora, Marco, ritornando da te su questo discorso dell'Argentina, magari qualche, non dico qualche segreto, ma qualcosina, insomma, riguardo ai passati giocatori argentini, qualche cosa che avete condiviso che magari non tutti sanno, di carino, interessante, non so, so che avevi un legame particolare con Pablo. Sì, con Pablo c'era un legame molto particolare, perché fra l'altro lui era da solo quando aveva la famiglia, mentre gli altri avevano la famiglia, quindi lui aveva anche bisogno di affetti così, e c'era questo tipo di rapporto importante. Lui era spesso a casa mia, io arrivavo a casa e trovavo il fuoco acceso, non capivo perché, dopo un po' alla volta sono entrato nel meccanismo, e lui si stava là, si lavava anche a casa mia, Paolo, perché così si sentiva a casa sua, ma era meravigliosa come situazione. E quindi insomma ci sta. Una volta abbiamo fatto una sfida, anche io, lui e un altro signore, su una fiorentina, l'abbiamo mangiata, ha vinto lui chiaramente, ma era inevitabile, 1,7 kg, 1,8 kg di fiorentina ha mangiato, ma io ho perso di poco, quindi al photo finish. Infatti i famosi 10 kg erano anche questi, e quindi insomma c'era questo tipo di rapporto, però con tutti gli altri, ma con Quanci, ma con Cabessa, ma con tutti c'era un bel legame. Loro vivevano l'Argentina qui da noi in modo importante, era una famiglia loro, però non escludevano gli altri assolutamente. A loro piaceva trasmettere la cultura e la tradizione argentina agli italiani, e questo era importante, infatti stare bene forse per quello qui da noi. Ecco, riguardo Diego, no, che è ospite nostro qui di Rugby House settimana, si narra che sia un maestro asador, cioè lo definiscono così. Confermi? Cioè, vuol dire, il tuo mestiere, tu sai di cosa si tratta. Diego è stata una sorpresa per me, ma veramente in positivo al massimo. Io ero fermo ad anni fa con gli asadori di allora, e in Diego ho scoperto veramente la passione e le capacità di grigliare la carne come si deve, all'argentina veramente. Beh, se posso dire, la prima volta sono andato da Marco, sì, e faccio: io sono argentino, piacere, e le ho visto che gli occhi quindi ho detto va bene, qua c'è stato qualcuno che ha fatto bene. Allora abbiamo cominciato a parlare, gli faccio: hai questo taglio? E io lo dicevo in italiano perché me l'avevi ricercato già prima, e lui mi fa: ma dimmelo in spagnolo che li conosco. E lì siamo diventati padre e figlio, dammi questo, dammi l'altro. Ecco, poi loro hanno sono bravi ad usare tagli che noi non usiamo per la cottura alla griglia. tipo, aiutaci. Ma loro usano molto, ma parliamo tranquillamente. No, sono tutti programmi di cibo. Adesso Perfetto, in TV quindi siamo noi. qua. Loro usano molto i tagli, secondo i tagli che noi non usiamo, tipo la pancia, la costa, che noi usiamo per fare piatti poveri, diciamo. Loro li valorizzano, con la griglia li valorizzano, quindi li tagliano in modo diverso dai nostri, dalle nostre abitudini, e riescono a valorizzarli al massimo. È chiaro che ci vuole la carne buona, ma anche
il grigliatore deve essere... Voglio dire che il mister Cassellato, visto che ce l'abbiamo qua, si lamenta sempre, Cassellato, Umbe, Casellato sì? si lamenta. Ah, veramente? Sì, ogni volta che faccio la carne è l'unica persona in 40 che siamo che si lamenta, però va bene, lasciamolo così. E Casellato è uno di quelli che quando mangia è troppo attento al cibo, è troppo, quindi a volte in queste situazioni bisogna anche lasciarsi andare un attimo, quindi sì, ecco, Umberto vai. Lui dice che è delicato per il cibo, che gli hanno insegnato così, mangia pesce, lo lasciamo stare così, però io sempre gli do i migliori tagli. Ecco, c'è da dire Marco che si parlava prima, Diego si assomiglia, tu mi dicevi, per caratteristiche umane, forse anche sportive, a Pablo Caranchini. Sì, io avendo conosciuto da poco ho trovato in lui quella persona che sa trascinare gli altri anche attraverso il cibo, ma non solo, quindi il cibo è un mezzo per arrivare, ma poi alla fine è chiaro che è la persona che trasmette qualcosa. E lui è riuscito a portare a Rovigo quello che mancava da qualche anno. E i sorrisi non sono casuali, arrivano perché c'è un ambiente sereno, c'è un clima giusto, che non solo da quello, ma deriva anche da queste serate che lui organizza. E sono importanti. E al tempio degli argentini non si era vinto nulla purtroppo, anche se i meriti li avevano, però c'era una gioia di vita che era importante. Lui ha riportato questo. Lui ha trovato dei ragazzi chiaramente che sono come caratteristiche molto simili a lui, quindi va benissimo questo qua. Ecco, tra l'altro mi è stato riportato, forse è stato tu stesso, non mi ricordo, per quanto riguarda gli argentini, che oltre a Diego ovviamente c'è anche Piero, no? È una battuta che tu hai fatto a Piero nel momento in cui ha approcciato alla tua macelleria, prima che lui uscisse tu gli hai detto ricordati che tu sei Piero, non ti chiami Diego Dominguez, insomma gli hai dato il benvenuto subito. Subito, immediatamente, deve capire dove vive. Lui aveva anche bisogno di questo, perché l'ombra del padre lì è importante, quindi insomma dai. No, gli ha fatto sicuramente piacere. Diego, venendo a te, c'è questa questione della SAD e tutto quello che vuoi, però c'è un giocatore che ha sudato 6 mesi per rientrare in campo, c'è un giocatore che non vede l'ora probabilmente di riappropriarsi un po' anche del mondo 7 che fa parte delle tue corde, c'è un giocatore che vede la primavera arrivare e qui devi sapere Diego che quando arriva la primavera arriva la stagione più bella dell'anno perché c'è odore di playoff, c'è odore di stadio pieno, c'è odore di sole, quindi anche un po' più argentino rispetto alla nebbia che hai trovato qui adesso in questi giorni. Quando sono arrivato qua, anche se non potevo fare niente, era estate, mi sono arrangiato per fare qualche grigliata chiedendo aiuto così. Sì, dietro tutto questo c'è una persona che sempre l'ho detto, la mia parola preferita è lavoro, senza quello come base non si può arrivare da nessuna parte. Poi se arrivo a playoff, se arriviamo in finale sarà sicuramente un sogno. Per me un sogno, prima devi avere tanti obiettivi per arrivarci a un sogno e arrivarci a un playoff al secondo anno mio in eccellenza sarebbe veramente un sogno, perché non è solo 6 mesi che ho lavorato per una spalla, sono 5 anni che ho lasciato casa, sono 5 anni che non torno a un Natale, quindi c'è più che 6 mesi dietro di un giocatore. Tu hai una caratteristica, a prescindere insomma che magari questo è il tuo momento, no? Sempre il discorso di aspettative, quanto dai, quanto non dai, che sei un appassionato di rugby, cioè non sei un giocatore, sei uno studioso di rugby. So che stai già approcciando il mondo per studiare, per diventare allenatore, insomma, ecco, è diverso, anche in campo parli molto. Beh, per il mio carattere più di uno lo può dire, non è che lo faccio apposta, sennò mi esce così. A me piace, ho avuto una buona scuola, mi sono trovato nella mia carriera con tanti personaggi importanti e ho anche degli amici fuori che stanno studiando, stanno facendo questa carriera che vorrei fare io. Poi sinceramente mi piace tanto aiutare l'altro, quindi con l'esperienza che ho avuto io, se posso dare una mano a qualcuno più piccolo, diciamo, è ancora meglio. Poi il rugby non è solo un gioco per me, se no è uno stile di vita, come dicono tanti, sembra una frase detta, però è veramente così, perché tu ti svegli al mattino e devi fare la colazione per allenarti bene. Ti alleni bene, devi riposare bene, perché poi c'hai
un altro allenamento che devi dare il 110%. Quindi questa passione è perché è uno stile di vita, quindi stile di vita, passione e poi trasformarlo in un lavoro non è cosa di tutti, quindi lo sfrutto il massimo possibile. Cosa ti aspettavi da quando hai lasciato l'Argentina per Brescia? È una bella domanda. Questo non lo sanno quasi tutti, un po' mi emoziono perché in Argentina ho avuto un periodo un po' buio, diciamo. A 17-18 anni mi sono trovato senza casa perché si è bruciata, litigio con la mia madre, che non parlo da 10 anni, quindi è stato un periodo che dovevo fare un passo in avanti o restare dietro. E quando mi hanno dato l'opportunità di venire in Italia, è stato grazie a un mio amico Felipe Robles e Federico Grangetto, gran allenatore, gran persona. Conosco bene. Tutti e due mi hanno portato qua, mi hanno dato l'opportunità e sinceramente non ho detto vado là per giocare a rugby, ho detto vado là e mi salvo la vita, sinceramente. Ed è per quello che poi arriva anche tanta passione, perché il mio lavoro è quello che mi ha fatto dimostrare chi sono, mi ha fatto maturare, mi ha fatto crescere ancora, mi ha fatto avere una famiglia, perché a Brescia ho una famiglia adottiva che sono i Piscitelli, c'è anche la famiglia Romano che sono sempre dietro di me, Natale, Capodanno, feste, non feste, loro sempre si ricordano di me e quindi anche quando ero a Roma hanno fatto di tutto per esserci presenti. Quindi venire in Italia non è solo venire a giocare a rugby per me, sino è per darmi un'altra opportunità. Marco, c'è profondità. Sì, si capiscono tante cose da queste parole, quindi insomma Diego è una bella persona. Ah, questo sicuramente. Tra l'altro a me ha colpito quando subito all'entrata ha parlato del peso della maglia, infatti gliel'ho chiesto perché non avevo capito cosa dicesse, pensavo che il fattore del 13 fosse un discorso suo personale. Ma questo mi lega ad un video che voi avete visto prima della partita del Verona, credo, in cui un video fatto da Alberto Gammato, insomma, che è qui con noi, Mondovale, intervistano Lupini e visto Lupini ricorre anche oggi e dice quando sono arrivato a Rovigo ho chiesto chi c'era prima che aveva la maglia numero 3, no? Quindi tutti quei principi che comunque contano tanto qui probabilmente riemergono, stanno riemergendo. Questo mi sembra sia un aspetto positivo, Marco. Io credo che dopo le parole di Diego si possa capire che effettivamente dietro c'è un lavoro importante e c'è molta umiltà dietro questo lavoro che fanno loro, perché l'attaccamento alla maglia, il peso della maglia, queste storie anche personali ma così dette in modo chiaro e trasparente sono un segnale che questa è una famiglia più che una squadra, più che un club, quindi secondo me è molto importante questo lavoro. Bene, avanti così, direi che dopo, insomma, questo passaggio possiamo anche chiudere la trasmissione di questa sera dando l'appuntamento a tutti fra 2 giorni alla Guizza, adesso si chiama Argos Arena, per il derby con il Petrarca, per cercare di andare avanti in Continental Shield, tifare rosso-blu, tanto insomma è un derby, è inutile che stiamo qua a dire venite allo stadio, che sappiamo che i supporters non mancheranno a questo appuntamento. Grazie mille Diego per la tua presenza. Grazie a voi. Marco, un piacere. Grazie a voi e forza rosso-blu sempre. Mi allineo a quanto dice Marco, ovviamente. Sabato tutti compatti verso un unico obiettivo. Buonanotte.